Taggia è l'organizzatore dell'evento. Quindi Andrea Tuveri, dove sei? Eccolo qua, che ci parlerà un po' di questo concerto e che è il secondo evento che si organizza nel nostro territorio. Posso questo? Parlo qua. Allora, buonasera a tutti. L'iniziativa parte a dicembre 2011. Il nostro obiettivo è quello di sensibilizzare e dare anche la possibilità a chi magari non vive direttamente questa esperienza, appunto, avere delle informazioni che comunque potrebbero anche essere utili in futuro, visto che siamo tutti a rischio. Nel caso specifico per la sclerosi multipla, sapete, colpisce in determinate fasce d'età. Io non sono un tecnico, ho avuto l'esperienza all'interno del Binaghi e quindi mi sembrava giusto che chi ha delle attitudini che le metta a disposizione per il prossimo, e significa soltanto con una parola: altruismo. Io faccio il musicista, nella vita faccio anche altro, e quindi poter suonare, poter coinvolgere le persone e allo stesso tempo fare solidarietà penso che sia la cosa più bella nella vita. Stasera la cittadinanza, il comune di Sant'Adi è stato così generoso che si è offerto di ospitare a soli 2 mesi dal precedente concerto del 28 dicembre del Teatro Centrale di Carbonia. Ci hanno voluto, noi abbiamo messo in piedi una squadra fatta a dicembre. Diciamo che mi sono mosso quasi singolarmente, poi evidentemente sono stato anche bravo a coinvolgere le persone, e in questa esperienza di Sant'Adi ho avuto una squadra a disposizione di persone eccezionali. Parlo di Vincenzo, di Roberta, di Sergio, Elisabetta, Denise, che è l'assessore allo spettacolo, che ha fatto da tramite per poter avere qui questo spettacolo, e poi Alessandra, che ci ha dato la possibilità di coordinare appunto le nostre informazioni ci coordinerà nella serata e gestirà gli interventi dei musicisti e anche dei nostri ospiti. Buona serata. Ringraziamo Andrea, ed è proprio da loro che diamo il via alla serata musicale, quindi ragazzi preparatevi. Ok. Noi siamo pronti. Vi lascio il microfono, io non canto, non vi preoccupate. Zigril Taggia, tributa de André. 1967. 11 anni dopo, nel 78, esce invece l'album intitolato Rimini. All'interno di quest'album c'è una canzone che non è altro che la versione in italiano di una ballata che racconta la storia di un bandito messicano. La versione originale è in inglese ed è opera di Bob Dylan, che nel testo si diverte a giocare con la lingua spagnola. De André e Massimo Bugola prendono lo spunto, traducono il testo del grande menestrello Bob, ma all'italiano scelgono di mischiare non l'inglese e nemmeno lo spagnolo, ma il dialetto abruzzese. E così, non llores mi querida, Dios nos vigila, agárrame mi vida, diventano non chiagne Maddalena, Dio ci guarderà, strigneme Maddalena, sto deserto finirà. Questa del dialetto abruzzese non è una scelta giocosa, è una scelta voluta, cosciente, cercata. Già da qui, insomma, si intuisce la curiosità di De André verso la lingua, anche quella popolare, l'attenzione alle parole, a come suonano, a come farle suonare. Il risultato di questa esercitazione riuscita è Avventura a Durango. Sul viso e sul cappello, io e Maddalena allora ci
suoi occhi smeraldi di ramallo. Oh, piangi in Maddalena, Dio ci guarderà e presto arriveremo a Durango. E stia in Maddalena, sto deserto figlia, e tu potrai ballare il fandango. Che cosa ricordo? Proprio ho sentito, ho nella schiena un dolore caldo. Siediti qui, trattieni il fiato, e forse non sono stato troppo scaldo. Svelta Maddalena, prendi il mio fucile, guarda dove è partito il lampo. Miralo bene, cerca di colpire, potremmo non vedere più Durango. Oh, non piangi a Maddalena, Dio ci guarderà e presto arriveremo a Durango. Fuggiamo a Maddalena, sto deserto figlia, e tu potrai ballare lo fandango. Da Durango a Genova. Quando parlava di Genova, la sua città, anche se non lo dava a vedere, a De André brillavano gli occhi. Diceva sempre, parlando di Genova, di essere stato fortunato a nascere là, in quel piccolo mondo dove anche la lingua è diversa. E poi tutto il resto, il refrescume, il puzzo delle fogne, del pesce marcio, ma anche i sapori e i profumi che escono dalle case tra i carruggi, i vicoli stretti della città vecchia. E gli sembrava anche che Genova avesse come la faccia di tutti i poveri diavoli, degli esclusi, dei senza Dio, per i quali sperava lui, chissà che Dio non abbia un piccolo ghetto ben protetto nel suo paradiso, sempre pronto ad accoglierli, questi poveri diavoli, la città vecchia. Nei quartieri dove il sole del buon Dio non dà i suoi raggi, ha già troppi impegni per scaldare la gente da altri paraggi. Una bimba canta la canzone antica della donnaccia, quel che ancora non sai tu lo imparerai solo qui tra le mie braccia. E se alla sua età le difetterà la competenza, presto affinirà le capacità con l'esperienza. Dove sono andati i tempi d'una volta per Giunone, quando si voleva per fare il mestiere neanche un po' di vocazione. Una gamba qua, una gamba là, con filo di vino, 4 pensionati in mezzo avvelenati al tavolino. Ti troverai col tempo che fa, estate inverno, a strapagannare, a stramaledire, donne il tempo di governo. Loro cercano la felicità dentro un bicchiere, per dimenticare d'essere stati presi per il sedere. Ci sarà allegria anche in agonia, col vino forte porterai sul viso l'ombra di un sorriso tra le braccia della morte. Vecchio professore, cosa vai cercando in quel portone? Forse quella che sola ti può dare una lezione. Quella che di giorno chiami con disprezzo pubblica moglie, quella che di notte stabilisce il prezzo alle tue voglie.
tu la cercherai, tu la invocherai, più di una notte ti alzerai disfatto rimandando tutto al 27. Quando incasserai, dilapiderai mezza pensione, 10.000 lire per sentirti dire micciolelle bamboccione. Se ti inoltrerai lungo le calate dei vecchi modi, in quell'aria spessa carica di sale gonfia di odori, lì ci troverai ladri, gli assassini e il tipo strano, quello che ha venduto per 3.000 lire sua madre a un nano. Se tu penserai, se giudicherai da buon borghese, li condannerai a 5.000 anni più le spese. Ma se capirai, se li cercherai fino in fondo, se non sono gigli, sono pur sempre figli, vittime di questo mondo. Grazie. La prossima canzone ci aiuta a capire meglio anche come possono nascere certe canzoni. All'età di 15 anni, sfogliando le pagine di un giornale di provincia, a De André capita di leggere un articolo di cronaca nera. Parla di una ragazzina di 16 anni che si era trovata a fare la prostituta ed era stata uccisa e gettata in un fiume da un poco di buona. Questa notizia evidentemente al giovane De André gli incide una cicatrice all'altezza del cuore, se è vero come è vero che il fatto gli rimane dentro per anni, nascosto da qualche parte, in fondo, e poi riaffiora. E quando torna a galla diventa una canzone. La straordinaria voce di Mina le regalerà il successo, ed è con questa canzone che De André scopre davvero cosa avrebbe potuto fare da grande: il cantautore, la canzone di Marinella. Di Marinella è la storia vera, che scivolo nel fiume a primavera, ma il vento che la vide così bella dal fiume la portò sopra una stella. Sola, senza il ricordo di un dolore, vivevi senza il sogno di un amore. Un re senza corona e senza scorta bussò 3 volte un giorno alla tua porta. Bianco come la luna il suo cappello, come l'amore rosso il suo mantello, tu lo seguisti senza una ragione, come un ragazzo segue l'aquilone. E c'era il sole, avevi gli occhi belli, lui ti baciò le labbra ed i capelli. C'era la luna e avevi gli occhi stanchi, lui pose le sue mani sui tuoi fianchi. E furono baci, e furono sorrisi, poi furono soltanto i fiordalisi che videro con gli occhi delle stelle fremere al vento e baci la tua pelle. Dicono poi che mentre ritornavi nel fiume chissà come scivolavi, e lui che non ti volle creder morto bussò 100 anni ancora alla tua porta. Questa è la tua canzone, Marinella.
sei volata in cielo su una stella, e come tutte le più belle cose vivesti solo un giorno come le rose, e come tutte le più belle cose vivesti solo un giorno come le rose. Grazie a tutti voi. Certamente sono tante le parole che vorremmo neppure esistessero, quelle che se fosse possibile cancelleremmo così con un soffio anche dal vocabolario. Una delle prime che De André avrebbe voluto eliminare è sicuramente questa: ipocrisia. Il testamento di Tito, oltre che il ribaltamento provocatorio dei 10 comandamenti, è la risposta di De André alle convenienze, il rovescio della medaglia del mondo, un attacco diretto all'ipocrisia in tutte le sue forme, da quelle terrene, spicciole, quotidiane, a quelle elevate, ufficiali, imposte come dogmi. Ed ecco perché quello di Tito, il ladrone crocifisso insieme a Gesù, è un po' anche il nostro testamento, il testamento di Tito. All'infuori di me spesso mi ha fatto pensare, genti diverse venute dall'est dicevano che in fondo era uguale, credevano a un altro diverso da te e non mi hanno fatto del male, credevano a un altro diverso da te e non mi hanno fatto del male. Non nominare il nome di Dio, non nominarlo in vano, con un coltello piantato nel fianco gridai la mia pena e il suo nome, ma forse era stanco, forse troppo occupato e non ascoltò il mio dolore. Forse era stanco, forse troppo lontano, davvero lo nominai in vano. Onora il padre e onora la madre e onora anche il loro bastone. Bacia la mano che ruppe il tuo naso perché le chiedevi un boccone. Quando a mio padre si fermò il cuore non ho provato dolore, quando a mio padre si fermò il cuore non ho provato dolore. Ricorda di santificare le feste, facile per noi ladroni, entrare nei templi che rigurgitano salve di schiavi e dei loro padroni, senza finire legati agli altari, scozzati come animali, senza finire legati agli altari, scozzati come animali. Il quinto dice non devi rubare e forse io l'ho rispettato.
si è già gonfio di quelli che avevano rubato, ma io senza legge rubai il nome mio, quegli altri nel nome di Dio, ma io senza legge rubai il nome mio, quegli altri nel nome di Dio. Non commettere atti che non siano puri, cioè non disperdere il seno. Seconda una donna ogni volta che nato, così sarai un uomo di fede. Poi la voglia svanisce e il figlio rimane, e tanto e uccide la fame. Io forse ho confuso il piacere e l'amore, ma non ho creato dolore. Il settimo dice: non ammazzare, se del cielo vuoi essere degno. Guardatela oggi, questa legge di Dio, 3 volte inchiodata nel legno. Guardate la fine di quel Nazareno, è un ladro, non muore di meno. Guardate la fine di quel Nazareno, è un ladro, non muore di meno. Non dire falsa testimonianza e aiutali a uccidere un uomo. Lo sanno a memoria il diritto divino e scordano sempre il perdono. Ho spergiurato su Dio e sul mio nome, e no, non ne provo dolore. Ho spergiurato su Dio e sul mio nome, e no, non ne provo dolore. Non desiderare la roba degli altri, non desiderarne la sposa. E ditelo a quelli, chiedetelo ai pochi, che hanno una donna e qualcosa. Dei letti degli altri già caldi d'amore, non ho provato dolore. L'invidia di ieri non è già finita, stasera vi invidio la vita. Ma adesso che viene la sera ed il buio, mi toglie il dolore dagli occhi e scivola il sole al di là delle dune a violentare altre notti. Io nel vedere quest'uomo che muore, madre, io provo dolore nella pietà che non cede al rancore. Madre, ho imparato l'amore. Grazie. Grazie a Ziri Kildagia e alle letture di Andrea Rosas che li ha accompagnati.